Patrizia e Anna. Innanzitutto le scaldavo i piedi, fossero o no bagnati dalla pioggia. Poi risalivo per le gambe lignee. Sovvertiva il ginocchio liscia cupola ogni idea di progresso e preparava la mistica penombra delle cosce. Però la mano esperta si opponeva. Patrizia era il suo nome, e il suo cognome evocava felini folti e agili. La compagna di banco, Anna Onofri, quanta malinconia in quelle sillabe, crepuscolare come un organetto di barberia, derelitta sorella, io la chiamavo spugna di passione.